Bentornati Sky Kids e benvenuti in una nuova esplorazione della prateria diurna. Come abbiamo visto dall'ultimo episodio, la storia inizia davvero a intricarsi. Il popolo delle stelle inizia ad adoperare le creature di luce ed i segni della guerra e dello sconvolgimento naturale che coinvolgerà tutto il pianeta di Sky sono evidenti anche in questa mappa. Ma oggi andiamo in uno dei posti più incontaminati di tutto il gioco, e ce lo dice il gioco stesso. Stiamo per prendere la nave e andare sulle vette della prateria. Questo luogo è unico nel suo genere. È stato creato appositamente per una stagione in cui si doveva risaltare la fotografia. E infatti, proprio in questa mappa, tutte le fasi del giorno scorrono velocemente, dall'alba al sole alto di mezzogiorno, al tramonto e poi la notte. Il game design è molto intelligente. Sfrutta tantissimo angoli angusti per poi aprirsi in panorami mozzafiato. E la vista da queste parti è meravigliosa. Si può pensare che un posto che è lasciato così tanto alla natura sia privo di interessanti appigli per la nostra storia. Ma in realtà anche qui possiamo trovare degli elementi interessanti. E purtroppo, come spesso accade nel gioco, senza una risposta ben precisa. Ma andiamo con calma e esploriamola. Innanzitutto è da specificare che la sua collocazione è remota rispetto a tutto il resto, ben più remota dell'arcipelago Paradiso, che era usata per le vacanze del popolo delle stelle. Ma entrambi, in ogni caso, possiamo definirli dei luoghi di villeggiatura, anche se uno è molto più accessibile dell'altro, anche se uno è stato palesemente più colonizzato rispetto a un altro. Le vette della prateria si presentano come la classica valle fra i picchi montuosi. Un panorama bellissimo e pacifico, che si apre a chiunque sbarca in questa zona. Abbiamo già citato i suoi passaggi rocciosi molto bassi, angusti, che poi ci danno l'apertura in caverne meravigliose o appunto spazi aperti. Mentre l'arcipelago Paradiso si apriva a noi direttamente dall'alto, dandoci modo di osservare l'isola principale e tutte le isole che le circondavano. Questa caratteristica di vette della prateria, unita al fatto che bisogna prendere una nave e fare un viaggio all'interno delle nuvole, ci suggerisce che questo posto è molto più lontano, nonché più difficilmente raggiungibile. Infatti, non ci sono tanti segni dell'insediamento del popolo delle stelle. Qui abbiamo solo il piccolo falò iniziale e nient'altro. I personaggi che lo abitano sono degli avventurieri, o comunque dei solitari, delle persone in cerca di un luogo particolare e realmente isolato dalla presenza dei loro simili. Ma non è solo questa la particolarità di questo posto. Innanzitutto al suo interno vivono specie non presenti in altre zone di Sky. Secondariamente,
ma non meno importante, è la presenza di questi agglomerati di cristalli. Il cristallo è un elemento ricorrente nel mondo di Sky e sappiamo che ognuno ha una sua funzione. Banalmente c'è quello che accumula energia e la rilascia, lo abbiamo visto nelle porte di Prateria Diurna. C'è quello che preleva energia. E poi c'è questo. Il suo potere, se ha qualche potere, è certamente misterioso, ma risuona e si illumina ogni qualvolta un giocatore si avvicina ad esso. La sua forma e il suo colore fanno pensare a una cosa in particolare: i cristalli che fuoriescono dal corpo dei Children of the Light quando stanno per raggiungere la morte. La natura di questi bambini, ovvero di noi giocatori, è ulteriore materia di dibattito e probabilmente farò un video teoria al riguardo, ma nel caso specifico è innegabile la somiglianza fra i due cristalli. E allora sorgono alcune ipotesi. Quei cristalli sono in qualche modo una forma di vita del regno di Sky, possono essere magari la culla della vita di noi Children of the Light. Intendo dire che non conosciamo l'origine dei Children e che questa possa risiedere proprio in questi cristalli. Oppure si può ipotizzare l'opposto: essi sono l'ultimo stadio del nostro essere su questa terra. Alcuni diventano cristalli, perdendo ogni sembianza umana, e altri riescono a rinascere grazie all'affetto che si trasferiscono l'un l'altro. Seppure affascinante, questa teoria mostra alcune fallacie. I Children, per ciò che sappiamo, sono imbrigliati in un loop eterno di morte e rinascita, in un eterno ciclo atto a ridare dignità ad un mondo devastato dalla morte. Essi rinascono tramite un rituale preciso in ciò che molti definiscono paradiso, per poi camminare sul fiume della vita e varcare la soglia della rinascita. Certo, non sappiamo da dove sono nati la prima volta, se sono parte del popolo delle stelle o se sono una razza diversa, ipotesi a cui tendo maggiormente. Ma sulla loro morte, cioè la morte definitiva, non c'è ancora alcuna traccia. Per questi motivi escluderei che i cristalli siano legati alla morte dei Children, ma che siano legati alla loro nascita o in qualche modo alla loro composizione corporea, non mi viene da escluderlo. Seconda teoria. I cristalli si manifestano nei Children quando perdono tutta la loro luce. È evidente che fanno parte del loro corpo, ma in uno stato che preannuncia la morte, come se i cristalli si manifestassero in difesa di un corpo che ormai sta per morire. Ecco, esistono cristalli che feriscono, cristalli intermedi che accumulano e rilasciano energia, ma nessuna traccia di cristalli positivi. Questi potrebbero essere proprio quest'ultima tipologia di cristallo, che non è presente nel gioco, ma ancora senza un'evidenza del loro ruolo da ultima barriera. Su questa tesi si costruiscono tante altre ipotesi sulla natura così particolare di questa mappa. Ad esempio, perché non ci sono candele? Come mai non cade mai la Darkness? Tolto l'evento dei Giorni della Natura dello scorso anno, ovvero 2024, che ha coinvolto anche le vette della prateria, ma credo più per una ragione di coinvolgimento di un'area enorme ma ahimè dimenticata, più che per una ragione di storia,
Questa porzione di mappa è l'unica che non ha mai un evento legato alla caduta dei cristalli. Nel momento in cui scrivo ed elaboro questa teoria, il TGC non ha voluto coinvolgere vette della prateria per ciò che riguarda quella che comunemente viene chiamata Darkness. Allo stesso tempo è l'unica mappa accessibile da chiunque che non ha una candela rossa. Affrontiamo gli argomenti uno alla volta. I cristalli rossi e le piante oscure, a mio parere, si manifestano là dove si sono svolti gli eventi catastrofici della guerra, là dove il male è arrivato e ha potuto estendere il suo potere. Le piante oscure catturano nei loro bozzoli le farfalle. I draghi ed altre misteriose creature oscure portano con sé distruzione. Una distruzione che si manifesta sulle costruzioni del popolo delle stelle, ma anche sulla stessa mappa di gioco, creando ad esempio voragini nel terreno. La guerra non è mai giunta fino a qui, luogo remoto e difficilmente accessibile. Eppure per i draghi o per i cristalli rossi non dovrebbe essere un problema. D'altronde i cristalli atterrano sulla vetta del pendio dello Yeti, e ciò che noi chiamiamo Occhio di Eden non è altro che una montagna irta da scalare, e i draghi volano tranquillamente. Resta la domanda: perché non si manifestano in questo luogo? La mia risposta è che Vette della Prateria è forse il luogo più puro della prateria diurna, proprio come ci suggerisce il gioco con questa scritta. Scevro addirittura dalla moneta del gioco, ovvero le candele. Questa piccola mappa è unica nel suo genere. Le candele sono sì un espediente del gioco, ma traslati nell'esistenza del popolo delle stelle rappresentano una vera e propria moneta di scambio. E laddove esiste una qualche forma di possesso, inevitabilmente si crea anche una piccola o grande forma di corruzione. Il popolo delle stelle non si insediò mai stabilmente e quindi non c'era alcuno scopo di avere delle candele qui. Questo elemento è strettamente collegato alla presenza o non presenza degli elementi legati all'oscurità. L'oscurità, da ciò che sappiamo, si scatenò e manifestò la sua presenza e forza proprio in risposta alle azioni del popolo delle stelle. I draghi oscuri fiutarono l'odore della guerra. I mostri marini vennero risvegliati dall'eccessivo sfruttamento del terreno. Le piante presero d'assalto gli edifici. Tutto ciò non aveva senso d'esistere in un luogo così remoto e immacolato come le vette della prateria. Vi chiederete, ma cosa c'entrano in tutto questo i cristalli? Ebbene, l'altra caratteristica unica di questa mappa è proprio la presenza di questi fiori di cristalli, nonché la presenza nel sottosuolo di un agglomerato enorme di questi cristalli. Non si può escludere che l'assenza degli elementi oscuri in questa porzione di mappa sia anche a causa della presenza unica di questi cristalli, presenti solo qui e da nessun'altra mappa. La loro funzione come difesa ultima del corpo dei Children of the Light potrebbe anche manifestarsi come difesa contro i cristalli oscuri, giustificando ulteriormente l'assenza di elementi oscuri. Certo è che la natura vera di questi cristalli è davvero legata a ipotesi molto azzardate e affascinanti. Magari un giorno TGC riuscirà a sciogliere qualche dubbio a tal proposito, perché, se dobbiamo attenerci a ciò che fanno in questo momento, sono semplicemente degli elementi decorativi. Quindi, fino a prova contraria, manterrò le mie ipotesi. E con questo abbiamo concluso anche il nostro viaggio
sulle vette della prateria, andando giù nelle profondità delle viscere della terra e salendo fino a qui, sul monte più alto di tutta Sky, dove potrete conquistarvi la vostra ala. Io vi saluto e ricordate, illuminate sempre il vostro cammino.